Il Signore ci ha donato il suo spirito con la fiducia e la libertà dei figli diciamo insieme Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra, daci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri seguiti come noi rimettiamo ai nostri seguitori e non ci rubra in tentazione ma liberaci dal male Liberaci io il Signore da tutti i mali Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Dona a lui Preghiera della Patria Dio onnipotente ed eterno cui danno gloria il cielo, la terra e il mare ascolta la nostra preghiera Giurando fedeltà alla bandiera abbiamo promesso amore e servizio alla Patria nel ricordo del sacrificio di chi è caduto perché noi vivessimo in un mondo più libero e più giusto Donaci o Signore la forza di custodire e di difendere il bene prezioso della pace e in comunione di spirito con tutti coloro che lavorano e soffrono Donaci la gioia di dare il nostro contributo per la serenità delle nostre case per la prosperità della nostra terra, per il bene dell'Italia Amen A presto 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 A presto